iniziato con 20 pecore di battaglia proprio, di quelle che valevano poco e niente. Così ho cominciato l'anno con quelle pecore, poi l'anno dopo ho fatto la leva nuova, le figlie le ho lasciate tutte le femmine e così ho incominciato e sono 20 anni che sto facendo questo lavoro. Sino a 10 anni fa mungevo a mano, adesso sono 10 anni che ho la mungitrice, grazie a Dio, perché dopo un po' le mani cominciano a indolenzire. Quindi giusto per quello la mungitrice è bella, perché tu sei all'asciutto, perché quando piove tu se mungi a mano devi mungere anche se piove, quindi sei fuori. Invece la mungitrice sei dentro, sei all'asciutto e sei in piedi, mungi con le tettarelle e via. Però risparmio giusto per te, per la tua persona, ma per il resto ci sono più spese. Dovendolo fare da sola, riuscirei a cavarmela benissimo, cioè non avrei problemi. Non ho bisogno di chiedere a un uomo cosa devo fare e adesso cosa faccio. Ma davvero fai il Sì, faccio il pastore. Cioè, molte volte non lo voglio nemmeno dire, non perché mi vergogno, per carità, però, cioè, proprio perché mi dico, ma chissà come reagiranno. Invece no, vedo che reagiscono abbastanza bene, proprio ti stimano perché fai quel lavoro, capito? Per una donna. Forse perché io sono indipendente, mi autogestisco da sola, come tante altre donne, sinceramente. Però per il lavoro che faccio io mi sembra che lo faccio come un uomo e forse anche meglio di un uomo. È tutta, no? È tutta. Se vanno al pascolo così sono molto più saporite. Se tu incominci a dare da mangiare tutto nelle stalle, mangimi e porcherie varie, no, cambierà anche il gusto. Una volta che hai le pecore, non ti muovi più da nessuna parte, proprio vacanze, non so cosa siano, giusto il giorno di Ferragosto e stop. Al mare qualche volta d'estate, sempre dopo pranzo, però perché purtroppo ho la casa da badare, gli animali, mia madre e quindi questo è un lavoro molto impegnativo, cioè non è che tu dici oggi le lascio nell'ovile, me ne vado per i fatti miei, è impossibile, cioè loro devono essere accuditi tutti i giorni.